Sprint, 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 nel volante quotidiano, sprint, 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 se ti senti quanto è buono, ai ragazzi piace sprint, vuoi fidarti e sai perché, proprio lui sa dare al latte un po' di sprint, è sano e naturale dalla Prasmo Spring. Sprint blu, cacao, sprint rosso, malto e ordo. Il nostro pianeta, chi sono, da dove vengono, Exogeni, la più grande collezione extraterrestre, Exogeni, i misteriosi alieni sono solo... Si mangia! Il tuo pranzo, ferruccio. Mamma, quanto mi siete mancati! Questa sera tutti da Rita. Cosa c'è? Una festa? Ma è carnevale. Ci vuole un costume? Certo. Come ti sembro vestito da Vinci? Ho ballato con Batman. Che bello. Sembra proprio Candy Can. Dove l'hai comprato questo bel costume? In un negozio punto vendita dei prodotti Linea Jig. Nei negozi punti vendita Linea Jig potrete trovare tanti favolosi costumi da carnevale. Principesse, damine, spaziali ed eroi televisivi. E poi il costume sorpresa. Il favoloso costume di Candy Candy. Come sempre da Linea Jig. Orzo, riso, mais e frumento e tanto latte. Cose buone della natura, in Kinder Cereali diventano un cioccolato squisito. Kinder Cereali, il buon cioccolato con cereali e tanto latte. Una merenda leggera e semplice che piace ai ragazzi e anche a me. Kinder Cereali, il buon cioccolato con cereali e tanto latte. Alimentazione specializzata per i ragazzi. Kinder Ferrero. Marco, sei tu? No. Mary? Carlo? Paola? No. Andiamo tutti in discoteca così. Maschere Florian, arte da indossare, da arredare, da regalare. Ehi, sei proprio bravo. Ma riesci a succhiare una frugioi senza masticarla? Io? Puoi scommetterci. Alle morbide frugioi, tu resistere non puoi. Devi, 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 devi masticar. Frugioi, le nuove gommose alla frutta. Nessuno resiste senza masticarle. Mangia e bevi. Osservate ed imparate. Le matricole, i succhi di frutta. Li mangialo. Tesorino d'oro, ma cosa mangi? Ma cosa bevi? Al di cocca. Break, ragazzi. Mangia e bevi l'ho scelto io. La bottiglietta è tra le più grandi e contiene 140 ml di bontà. Bevi e mangia. Oh, che magra, bro. O mangia e bevi. Mangia e bevi. Il succo e polpo di frutta G che trovi in esclusiva al bar. Nei migliori bar. E da oggi mangia e bevi è anche in Latina. Operiamo. Sei il chirurgo, tocca a te. Operiamo. Ehi, chirurgo, il paziente se ne va. Operiamo. Sei il chirurgo, quanti soldi ti farai. Operiamo. Dovremo dire da ridere e modrai. Allegro chirurgo, dalla MB. Morbido. È nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente. Fammelo provare. Mmm, morbido. È nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente. Beh, proviamolo. Ehi, che morbidezza, è nuovo. Ma no, lavato con perlana. Con ammorbidente. E te lo prendo. Mmm, che morbidezza. È nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente. Me lo presti? Perlana. Nuova morbidezza a mano e in lavatrice. Passaparola. Bic, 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 Babbo. Mastichiamo, mastichiamo, mastichiamo Bic, Bic, Babbo. E facciamo, e facciamo, e facciamo Bic, Bic, Bum. Il pallone, il più grande, lo fa questo Bulegum. Sì, si vince un viaggio tra i leoni con il re dei gran palloni. Occhio all'incarto vincente. Bic, Bic, Babbo. 20 viaggi safari in Kenya e 10.000 leoni morbidoni. Bic, Bic, Babbo. Tutti pronti? È arrivato il carnevale alla standa e la realtà è diventata sogno. Perché puoi scegliere tra tantissime maschere e vestiti per trasformarti nei tuoi eroi preferiti. E i prezzi? Sveglia! Quelli sono realmente da favola. Standa, il valore dei soldi. Tanti baci inaspettati Oppure li puoi dare concertati Sul lavoro e in compagnia Un bacio fa scattare l'allegria Le mie mani danno baci E tutti quanti sono più felici Sanno sempre cosa dire I baci sanno sempre cosa dire Lasciali parlare Sulle tavole di Vienna, di Ottawa, di Caracas Trovate Bel Paese Galbani Il formaggio conosciuto in tutto il mondo In cucina Bel Paese mi aiuta a preparare piatti diversi Bel Paese Galbani Un prodotto di fiducia Perché Galbani vuol dire fiducia Sicuro, galletti hamburghesi Valle Spluga Una sana specialità di campagna Galletti hamburghesi Valle Spluga Teneri, mai grassi, ideali per ogni alimentazione Galletti hamburghesi Valle Spluga Sempre inimitabilmente genuini Ma attenzione, non è galletto hamburghese Se non ha lo scudetto rosso Valle Spluga Alla festa Barbie e Ken hanno fatto faville con i vestiti luce di stelle Ma è l'ora della buonanotte Prima di andare a dormire la tua Barbie si pettina davanti alla specchiera luce di stelle Nella camera c'è anche un grande letto a baldacchino Buonanotte Barbie Ma il letto e la specchiera Nascondono un segreto Di notte si illuminano come per magia E formano uno splendido firmamento Sogni d'oro Barbie La specchiera, il letto e Barbie Luce di stelle Nuovi da Mattel Commander e con voi lanciano la grande sfida Transformers Commander, la grande base operativa Transformers E con voi, alleati invincibili Con voi lancia le potenti autorobot contro il nemico I giganti della strada che si trasformano al tuo comando sono Commander e con voi Da Linea G Vi piacerebbe essere come Sailor Moon? Che bello diventare Sailor Moon Potere del cristallo d'argento Un tocco di magia E sei la principessa della luna E' un abito da sogno E quante cose La parrucca Il ciondolo magico Le calze I collant saltallegro By Golden Lady E ricordati L'originale abito di Sailor Moon E' solo quello Con il ciondolo magico L'abito di Sailor Moon E' solo Giochi torpiosi Grazie E' stata una magnifica serata Regala Perugina Perché il dono che fai Porta il tuo nome Perugina La certezza della qualità Far bene l'amore Fa bene all'amore Profilattici personal a tu Molto più che anticoncezionali Personal Ritardante per lui Personal Stimolante per lei Personal Anatomico per lui e per lei Personal a tu Far bene l'amore Fa bene all'amore Fido Gatto Pranzo goloso e completo Per il tuo gatto Fido Gatto Per ogni gatto Fido Gatto Fido Gatto Ogni gatto Ne va matto Fido Gatto Nei mattini di primavera Qui in Scandinavia L'aria ha una freschezza stimolante Come la sensazione Che vi dà Nordica In queste strisce Bianche e verdi E' racchiuso il segreto Di una freschezza Che dura tutto il giorno E ora il sapone Nordica Ha un profumo nuovo Stimolante E sulla pelle Così vivo e fresco Prova anche tu Nordica E ora con un nuovo stimolante profumo Nordica La lunga freschezza Di una primavera in Scandinavia Il direttore ha mangiato pesanti Qui ci vuole Vigorsol Il pronto soccorso alito Vigorsol Il pronto soccorso alito E' il chewing gum in confetti Dal gusto fresco Freschissimo Vigorsol Il chewing gum che ti dà Alito fresco Vigorsol Vince E' una produzione Zitto che parlo io Ragazzi che sballo Arriva Bimbo Mix Una super cassetta Tutta da ballare Tutti in pista Con Bimbo Mix A me mi torna in mente una canzone Che mi cantava sempre mio papà E a chi non torna in mente? Il ballo del qua qua Ed il pavero che sa Fare solo qua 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 Più qua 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 E che ritmo ragazzi Con la canzone dei puffi Lady Oscar Heather Parisi Kiki Kiko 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 E tanti altri successi Quello che fa qua Che sballo Bimbo Mix È una produzione Baby Records Barbie Bellissima E splendida con il suo trucco All'ultima moda L'ombretto per gli occhi Un po' di colore per le guance E un ornamento sui capelli Li trovi tutti nella confezione Di Barbie Bellissima Così la tua Barbie Sarà sempre bella Sono Mago E qui presento La magia del momento È gran cosa È colorata Sabbia magica È chiamata Costruzioni Gran castelli Piante e fiori Tutti belli Or che avete la magia Tocca a voi la fantasia Prendi al volo sabbia magica Scatena la fantasia E ti sentirai Un mago Visto che mago sono Attenzione Fuori l'acqua O meglio Fuori dall'acqua Sabbia magica è asciutta Asciuttissima Pronta per giocare ancora Sabbia magica Un'altra magia Gig Spremute da grumi La buona azione quotidiana Golia Active Blue Con la forza blu concentrata Libera l'azione balsamica Attiva per la gola Golia Active Blue Balsamica Ultra forte Ultra fresca Nel senza zucchero Da un po' di tempo Con un pieno I chilometri che faccio Sono sempre di meno Cambia i filtri Dell'aria e dell'olio Risparmi benzina E gasolio Ma dove siamo? All'Asip O a casa di Leopardi? Dai Passiamo a consumare meno Qui ci vogliono Qui ci vogliono i filtri Agile Filtri Agile Motore pulito Bianco Agile OI Bello entrare all'Agipe Ma è di un bello E guidare col motore pulito È di un bello più bello Dai gestori Agile OI Agile Petrovi Uno stile italiano I miei brufoli Ho provato Clerasil E molti sono scomparsi È vero In poco tempo Come Asciugati Ecco cosa pensano i ragazzi Che hanno provato Clerasil Ed ecco Come agisce sui brufoli Clerasil Favorisce l'apertura del poro Combatte i batteri E in più Assorbe il grasso in eccesso Adesso capisco perché Questa sentazione come di Assolumento Contro i brufoli Clerasil Continua ad agire con il suo potere assorbente Leggere attentamente le avvertenze Per splendidi capelli Che riconosci dal profumo Il fresco profumo di mela verde Campus Il famoso shampoo Dall'inconfondibile fragranza di mela verde Non alcalino E delicato Campus Dai ai tuoi capelli lo splendore La dolcezza La vitalità della natura È un fresco profumo di mela verde Shampoo Campus Alla mela verde Di splendidi capelli Che riconosci dal profumo Il fresco profumo di mela verde E la fronino Che riconosci dal profumo di mela verde Il fresco profumo di mela verde Il fresco profumo di mela verde Di riconosci dal profumo di mela verde Vespa, vive con me. Spaghetti, pollo, peperoni, tre polpette e sei vignè. Lo stomaco è pesante, non ne posso più. Calma col cibo, ma quando occorre posso rimediare col digestivo Antonetto. È comodo da prendersi senza acqua quando vuoi. È un medicinale usare con cautela. Fare gol mi piace da matti. E mi piace da matti fare beretta con Ringo. Io mi diverto così. E poi sai cos'è che mi hanno detto di Ringo? Che adesso c'è ancora più crema. Per me è quello che è molto più buono. Mica male per uno che era già un mito. Ancora più crema, ancora più goloso. A merenda vince Ringo. Laggiù nella Valle Felice c'è un po' di movimento. Buoni voi. E adesso... Quale delle due? Che gusto preferirà Clementina Cacao? Latte. Ho deciso. Sarà due volte buona. Ecco pronta la biricca. Per te. Biricca del mulino bianco. La nuova merenda due volte buona. Ecco Iridella e il suo cavallo stella bianca che insieme ai loro amici e ai folletti proteggono i colori del paese dell'arcobaleno. Ma non è facile. Questa volta Marchi Cupo e l'Archi Guffo hanno addirittura tolto i colori a stella bianca. Per fortuna Iridella e i suoi amici colorano di nuovo stella bianca come prima. Vieni anche tu nel paese dell'arcobalena. Iridella, colora il tuo mondo. Ineagig presenta Eagle Force Un pugno d'eroi pronti a combattere. Le aquile Comando internazionale per combattere i predoni della terra e ristabilire la pace nel mondo. Guidati dal leggendario Capitano Eagle I pugnali Gruppo di predoni astuti e coraggiosi che aspirano alle ricchezze della terra guidati dal loro malvagio capo il generale Mamba. Aquile e pugnali Ognuno di questi uomini ha fegato da vendere e un'intelligenza superiore per vincere una battaglia alla quale partecipano Turk La forza bruta Nemesis Esperto in salvataggi Goldi La rapitrice Petaman L'incendiario E tanti altri personaggi Ognuno con la propria storia Le aquile che riusciranno a riportare la pace nel mondo ti invitano al gioco più entusiasmante Eagle Force Un gioco duro Da gig Rider G7 Il robot con l'invincibile aquila spaziale Rider G7 Il robot dalle mille trasformazioni Rider G7 Il più cosmico Il più forte L'insuperabile L'invincibile robot Rider G7 C'è pirati Giocattoli dal mondo G.I. Joe I cobra attaccano in massa i G.I. Joe Attenzione Ad affrontare la Jeep Stinger dei cobra ecco che arriva Snow Cat l'incredibile gatto delle nevi dei G.I. Joe Pronti per il lancio del siluro Fuoco I cobra sono battuti Bravi G.I. Joe G.I. Joe Dall'asbro Go Go Batter Ehi un fantasma Guardate che stampo Un fantasma gigante Fuoco Arrivano i nostri I Real Ghostbusters Basta Non tornare tardi Arriverò presto Vedrai E portami qualcosa Sì una cosina D'accordo Vorrei qualcosa di nuovo E poi un bel gioco E del cioccolato Eh ma sono tre desideri insieme Lo sai che non è possibile Ma sì che è possibile Kinder sorpresa è Un'emozione sempre nuova Gioco E cioccolato Con più latte E meno cacao Ah che buona idea Wow papà Kinder sorpresa Grazie Kinder sorpresa Esaudisce tre desideri In una volta Raimondo Raimondo Che giorno è? Ma che ne so Ma perché mi svegli così? È giovedì Arriva la mamma Eh la tua Sì sì la mia la mia E tu devi andarla a prendere Alla stazione Ma se la tua Perché devo andarci io? Ma perché sempre io Perché? Perché io ti ho fatto il caffè E la forza del tuo amore O Paulista è ancora più buono? Ma come non lo sai? Paulista ha una nuova Grande miscela Nuovo Paulista Non c'è uomo che resista E nemmeno una donna Provalo con la simpatica Caffettiera principessa Per questa sera Ho trovato regali per tutti Meno che per mio padre purtroppo Ma è un uomo raffinato come lui Puoi regalare questo Chivas Regal Buona idea Ma poi non ce ne resta per stasera Non preoccuparti Per i nostri ospiti Ne abbiamo un'altra bottiglia Papà questo è per te Chivas Regal Questo sì che è un bel regalo Vediamolo subito Lascia stare Ce l'è un'altra bottiglia Chivas Regal Prestigioso Raffinato Trattate proprio bene i vostri ospiti Chivas Regal Il più regale Dei whisky scozzesi Dopo la vetta del Cervino Dopo il massiccio del Rosa La Grappa Bocchino va ancora più in alto Fino ai 4810 metri del Monte Bianco La Grappa Bocchino la trovi sempre più in alto Concludendo Grappa Bocchino sigillo nero Grappa Bocchino sigillo nero Quanta felicità per l'uovo di Pasqua Ma la sorpresa spesso Che delusione Che festa invece le nuove Pasqua auguri Ferrero e Kinder Gran Sorpresa Con sorprese grandissime Beri giocattoli Quest'anno a Pasqua Felici per l'uovo Felici per la sorpresa Con le uova Kinder E Ferrero Io non ho mai provato Urra Provalo Urra Saiva È tutto nuovo Ah sì? Sì è più ricco Fuori c'è il cioccolato Ma se lo mordi Scopri che dentro ci sono 5 cialde Con in mezzo una morbida crema Io non ho mai provato Urra Ma come non hai mai provato Urra? Urra! No Non l'ho mai provato Urra Beh è peccato Urra Saiva Se non mordi non ci credi Certo ma se non mordo come faccio io? Ah mamma io sono fuori a cena eh Ma stasera vi faccio i cordon bleu Cordon che? No no non mi preghi Allora ce ne mangiamo noi Quelle cotolette di pollo croccanti I cordon bleu arena Con dentro un ripieno Mmm prosciutto e farmaggio che fonde Beh? Che si mangia? Minestrina Cordon bleu di pollo? Cordon bleu arena Sempre un po' di più Arena vita Quel venerdì i signori Rossi entravano nella loro nuova casa Una casa molto più interessante del previsto Ma il signor Rossi sapeva che Super Attack è l'adesivo che salda al distante un'infinità di materiali Un adesivo soprannaturale Con Super Attack rimasero felici e contenti dentro la loro casa per tutta la vita La gommina è Simo Fly La gommina è Simo Fly Anch'io gommina Simo Sapete cosa fanno le colombe pasquali standa? Ma fanno le uova pasquali standa Uova al cioccolato finissimo Al latte fondente Piccole, grande, medie E soprattutto a un prezzo che vi lascio a bocca aperta Perché vedete le uova pasquali standa Sono delle cose come dire Da regalare oppure anche da farsi regalare Se poi mi riesce ad aprirla Perché in ogni uovo pasquale standa si trova sempre una delicata sorpresa Standa, la casa degli italiani Compagni eroditori, giocate anche voi con il jet frisbee tascabile Crank, crank, gris Compagni eroditrici, che bello che è giocare Mi piace come vola, ma dove va a cascar Che bello il frisbee Che lancio da campione, lei non la caperà Ma io lo prendo al valo, con gran facilità Partecipa anche tu alla fantastica operazione a premis glonocchi e gioca Mandaci 15 in carti E il jet frisbee tascabile sarà tuo Ciao Dolci e croccanti, giocorie biancorie motta Che splendido regalo Ehi, è un grande robot È più di un robot È super radio robot L'energia musicale di una vera radio in un fantastico robot Transformer Funziona davvero Più di una radio Più di un robot La sua forza musicale è il ritmo per giocare Tu gioca pure con robot Io mi ascolto la radio Super radio robot transformer Da Jig Soffia il vento piano piano E ti porta da lontano Tanti fiori profumati Pimpi rosa son chiamati Se li metti nei capelli Sembran proprio dei gioielli Su prepelle e connelline Su cinture e crinoline Bambottesi colorati Pimpi rosa son chiamati Nel cuore di tutte le bambine Pimpi rosa Amici per giocare Amici da indossare Da linea Jig Nella casa dei poni C'è un mondo di cose fantastiche Per stare allegri in compagnia Ed invitare tanti amici Vieni anche tu a giocare Nella casa dei poni La casa dei poni Da Jig Sono Ridimmi Lorsetto ripetente Ciao Sono il tuo amico Sono il tuo amico Come sei dolce Come sei dolce Ti voglio bene Ti voglio bene Ridimmi Lorsetto che ripete davvero Quello che dici Fantastico Da linea Jig Da linea Jig Mamma mamma Mi racconti la favola Del brutto ovotroccolo Certo cara C'era una volta Nel paese delle uova pasquali Un giovane ovotroccolo Di cioccolato finissimo Con dentro Una meravigliosa sorpresa Però Poiché era privo Di confezione Veniva evitato Ed eriso Dalle altre uova Ma un giorno Chambre Il mago del cioccolato Gli impressa il suo marchio E ciò lo trasformò In uno splendido uovo Per la felicità di tutti Fatti regalare anche tu Un nuovo Chambre La genuinità fatta a spicchi E a fettine Tigre La voglia matta Esplode all'improvviso La senti dentro Non sai cosa fare Ma finalmente La riesci a soddisfare La voglia matta E' matta Da legare Tanti cioccolatini A un prezzo che vedrai Ti stupirai La voglia matta E' solo perugina La voglia matta E' tutta da provare In cinque gusti Non sai più cosa fare La voglia matta Ti pare La voglia matta E' una follia Perugina Ciao nonna E questa cos'è? E' Kinder Gioia Un grande regalo Tanti squisiti cioccolatini Con più latte E meno cacao E poi quante sorprese Bellissime Per bambini e bambine Kinder Gioia Con un solo regalo Tanti momenti di gioia Kinder Gioia Dalla Ferrero Kinder Division Mi chiamo Cuore Caldo Ti faccio compagnia Recordo tante cose Con molta allegria Se poi me lo domandi Rispondo sulla scuola Sui giochi Sui frontetti Ti prendo per la gola Cuore Caldo E' per te Con tre dischi che porta Nella sua borsettina Cuore Caldo Parla con te Cuore Caldo Me l'ha portato Linea Gig Nel fantastico mondo Della metamorfosi Nasce Wishid Tutta la malvagità Del serpente Scagliata con il frudele Destriero Benefic Contro la metamorfosi Dell'Aquila Topila Colpido Uragan Con le loro armi terribili Si battono in uno scontro Senza fine E la metamorfosi Continua Pantanauti Nuovi eroi Per una lotta Che continua Senza tregua Pantanauti Dal Linea Gig Devi farne di strada Bimbo Se vuoi scoprire Com'è fatto il mondo Con le tue Scarpine Chicco Corri nel sole Giochi alla vita Che cresce Insieme a te Se la sera Ti fa un po' paura Ritrovi un amico Che a casa Lo trovi in questa confezione Bron è il robot più forte del mondo Da Gig Cremoso dal sapore non acido Ma di chi è questo yogurt? Mio Mio Dolce Yogurt Lo yogurt che piace ai bambini Mio Da Nestlé Siete cari Vi ho portato le colombe melegatti Rotti piatti? Melegatti A te che ami la tradizione La colomba classica E a te Zio Dolores E a te che sei la più difficile Colomba d'oro Senza canditi E tu Assaggerò le vostre Scherzavo Colombe melegatti A ciascuno La sua Pasqua Allevo i seteri inglesi Da 15 anni Ho 16 campioni italiani 3 campioni internazionali 1 campione del mondo L'alimentazione è una cosa importante Ecco perché io Do palo ai miei cani Grandi e piccoli Perché è un alimento completo Carne di manzo C'è dei pezzi bellissimi dentro Pal E' un cibo eccezionale Che mangiano volentieri E gli fa bene Io lo raccomando E che tutti lo provino E abbiano i stessi risultati Che ho avuto io Pal Raccomandato dai migliori allevatori Con ottima carne di manzo Quando lei Oh scusa Buongiorno Ce l'hai l'orecchio piccanto? Piccanto? Come no? Ma quello vero Se non vedo non credo Credo Non ci si può sbagliare Taglio? Taglio Taglio I miei amici E loro piace piccanto Piaccio piccanto Una foto? Per mia moglie Ecco pronti? Ti è venuto stavolta Guarda Ah bella coppia Ah per favore E tu? Bistogne Auricchio Se non lo vedi Non ci credi Sì Milano La città dell'amaro Ramazzotti L'amaro di chi vive e lavora L'amaro di una città positiva Ottimista L'amaro della vita Di una giornata Che non è mai finita Sì L'amaro Ramazzotti Che è nato qui 170 anni fa E che ancora oggi Porta dovunque Questa Milano Da vivere Da sognare Da godere Questa Milano Da bere Questa Milano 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 Grazie a tutti.